Oggi che t'aspettavo, non sei venuta, e la tua assenza so quel che mi dice, la tua assenza che tumultuava nel vuoto che hai lasciato come una stella. Dice che non vuoi amarmi. Quale un estivo temporale s'annuncia e poi s'allontana, così ti sei negata alla mia sete. L'amore sul nascere ha di questi improvvisi pentimenti. Silenziosamente ci siamo intesi. Amore, amore come sempre, vorrei coprirti di fiori e di insulti.